Dove l'avete posto? Mi dissero, Signor, vieni a me vedere Gesù scoppiò un pianto, disse l'amore ai tuoi denti Vedi come Romano, vedi come Romano Ma alcuni di loro dissero, questo Che aperto gli occhi al cieco non poteva anche far sì Che questi non morisse, che questi non morisse Intanto Gesù, ancora profondamente conosco Si ricorda il sapono Era una grotta e contro qui era posto una pietra Allora disse, Gesù, togliete le pietre Mi risposa Marta, la sorella del mondo Signore, giamando il cattivo odore Poiché di quattro giorni Le disse, Gesù Non ti ho detto che se credi vedrai La gloria di Dio Non ti ho detto che se credi vedrai E disse, Padre ti ringrazio che mi hai ascoltato Lo sapevo che sempre tu mi hai ascoltato Ma l'ho detto per la gente che mi sta attorno Perché credi a che tu mi hai mandato E detto questo grido a gran voce L'anzano vieni fuori Il mondo uscì con i piedi e le mani Ma porti di me E l'olto coperto da un sudario Gesù, visse lo Che gliete lo E lasciate lo No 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 No